Ciao ragazzi, oggi parliamo di Tim Belknap, grande campione della Golden Era, Mister America AAU nel 1981, due volte vincitore della categoria piccole taglie e del titolo assoluto ai campionati mondiali NABBA nel 1984 e 1985, Mister Universo NABBA assoluto nel 1985. Nato a Rockford in Illinois il 1 gennaio 1958, Belknap già negli anni '80 portava sul palco uno sviluppo muscolare comparabile con quello degli atleti di oggi. Un fisico estremamente compatto e massiccio che spiccava per l'enorme sviluppo di gambe, braccia e trapezi. Un livello di massa muscolare davvero raro per quei tempi, circa 90 kg di peso in gara distribuiti su 1,63 m di statura, che gli conferivano un look davvero impressivo. Un tratto particolare di Belknap è il fatto che Tim fosse diabetico. Sin da ragazzino gli era stato diagnosticato il diabete di tipo 1 ed era costretto a usare l'insulina a scopo terapeutico. Il dover gestire la patologia lo ha portato anche a sviluppare una approfondita conoscenza sul tema alimentazione e d'altro canto è stato probabilmente il primo bodybuilder della storia ad usare l'insulina nelle sue preparazioni per le gare. Una combinazione che ha sicuramente fatto la differenza per quanto riguarda lo sviluppo fisico che riusciva a portare sul palco. In circa un decennio di carriera agonistica, Belknap ha preso parte ad una dozzina di competizioni, vincendo i titoli più prestigiosi fra i dilettanti nella AAU e nella NABBA. Ha gareggiato anche nella IFBB, riuscendo a diventare atleta professionista. Fra i punti salienti della sua carriera nella IFBB ricordiamo il secondo posto conquistato nei pesi medio-massimi ai campionati mondiali IFBB del 1981 e, come atleta professionista, la settima posizione ottenuta al San José Pro Invitational del 1991 e la 10ª piazza raggiunta al Niagara Falls Pro Invitational dello stesso anno. Belknap concluderà la sua carriera agonistica nel 1992, prendendo parte all'Ironman Pro Invitational. Purtroppo la parabola sportiva di Belknap è stata interrotta precocemente nei primi anni 90, quando cominciò ad avere gravi problemi cardiaci che lo portarono a dover subire un delicato intervento chirurgico a cuore aperto, un'operazione che da un lato gli ha salvato la vita, ma al tempo stesso ha sancito la fine della sua carriera di atleta agonista. Oggi un po' dimenticato, nei primi anni 80 Tim Belknap ha scosso il mondo del bodybuilding, portando sul palco uno sviluppo fisico senza precedenti e affermandosi ai vertici delle classifiche internazionali. Di lui ricordiamo, oltre alle prestigiose performance sportive, il carattere caparbio, che lo portò a raggiungere i vertici dello sport a dispetto delle sue problematiche condizioni di salute. Ma a proposito del tema insulina, ascoltiamo alcune riflessioni di Greg Valentino su Tim Belknap e sugli effetti di questo farmaco nel bodybuilding. Tim Belknap era un culturista insulino-dipendente. Se lo vedevi quando era sul palco era un vero mostro. Poi però, 2 giorni dopo, era una persona completamente diversa e pensavi, ma che cavolo è successo? Lo vedevi nelle foto sul palco ed era un mostro di massa. Ma quando in palestra, alla Gold's Gym, facevano un servizio fotografico 1 o 2 giorni dopo la gara per mostrare il campione, non sembrava nemmeno lui. Era completamente diverso da come appariva sul palco, era più piccolo, non più appannato, ma molto meno voluminoso. E questo perché sapeva come gestire l'insulina e gli zuccheri, una combinazione che gli permetteva di raggiungere una condizione spaventosa. Eh sì, è stato uno dei primi ad usare l'insulina nello sport. Non aveva una bella linea, ma era davvero enorme. Voglio dire, era davvero un mostro. L'insulina è anche responsabile dello spanciamento che vediamo in tanti atleti di oggi. Non è l'ormone della crescita, il GH, ok? L'insulina consente di crescere molto rapidamente, ma poi perdi i muscoli con la stessa velocità con cui li guadagni. Prendiamo uno di quei tipi che si vedono alla Oxygen Gym o magari al Mister Olympia. Se lo mettessimo su un'isola deserta e tornassimo un paio di settimane dopo, diamine, non lo riconosceremmo più. Qualsiasi bodybuilder natural manterrebbe la maggior parte della sua massa muscolare, ok? Ma quelli che sono cresciuti con l'insulina si sciolgono come neve al sole. Dopo 2 settimane non li riconoscereste. Vi chiedereste, dov'è finito quel grosso che era qui? Sparito, perché l'insulina ti fa crescere in fretta, ma poi perdi i tuoi guadagni muscolari altrettanto rapidamente. Senza alcun dubbio l'insulina ha cambiato il corso del bodybuilding. Tim Belknap già a quei tempi aveva l'aspetto dei campioni di oggi, e il motivo era perché usava l'insulina, ok? Aveva delle cosce enormi, braccia enormi, trapezi enormi, era davvero grosso.
Ma 2 giorni dopo la gara era un'altra persona, era molto più piccolo. Capite cosa voglio dire? Questi sono i fatti. E adesso godiamoci ancora qualche clip di repertorio che ci riporta alla golden era del bodybuilding. E noi ci rivediamo al prossimo video. Ciao, alla prossima! I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages of fate. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots. You are not as tough as I'm back, you know that I never left. I got tracks and some music that you never guessed. I don't slack, don't lose, learn your lesson yet. When I get to choose what I do, I'm like a weapon. I'm not sharp as many, but got heart, I'm ready to change scars to envy, to win large and plenty. I like to play fast, never change back. Calling out, I'll pay back, 'cause I'm great at that. Oh, you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots. You are not as tough though. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease.